canto primo. Nel mezzo del cammin di nostra vita mi ritrovai per una selva oscura che la diritta via era sparita. Canto secondo. Lo giorno se ne andava e l'aria bruna toglieva gli animali che sono in terra. Canto terzo. Per me si va nella città dolente, per me si va nell'eterno dolore, per me si va tra la perduta gente. Canto quarto. Ruppemi l'alto sonno nella testa, un greve tuono, sì che mi riscossi come persona che per forza desta. Canto quinto. Così discesi del cerchio primaio giù nel secondo, che men loco cinghia e tanto più dolor che punge a guaio. Canto sesto. Al tornar della mente che si chiuse dinanzi alla pietà di due cognati, che di trestizia tutto mi confuse, nuovi tormenti. Canto settimo. Pape Satan, letto, cominciò Pluto con la voce pioccia, e quel savio gentil che tutto seppe, disse per confortarmi. Canto ottavo. Io dico, seguitando, ch'assai prima che noi fossimo al piede dell'alta torre, gli occhi nostri in andar suso alla cima, per due fiammette che i vedemmo porre. Canto nono. Quel color che viltà di formi pinse, leggendo il duca mio tornare in volta, piuttosto dentro il suo nuovo ristrinse. Canto decimo. Or sen va per un secreto calle, tra il muro della terra e i martiri, lo mio maestro e io dopo le spalle. Canto undicesimo. In su l'estremità d'un'alta ripa, che facean gran pietre rotte in cerchio, venimmo sopra più crudele stipe. Canto dodicesimo. Era lo loco ov'a scender la riva venimmo al pestro, e per quel che veranco tal ogni vista ne sarebbe schiva. Canto tredicesimo. Non era ancor di là nesso arrivato quando noi ci mettemmo per un bosco che da neun sentiero era segnato. Canto quattordicesimo. Poi che la carità del natio loco mi strinse, raunai le fronde sparte e rendele a colui che era già fiore. Canto quindicesimo. Ora c'en porta l'un de duri margini, e il fumo del ruscel di sopra duggia, sì che dal fuoco salva l'acqua e li argini. Canto sedicesimo. Già era in loco onde s'udia il rimbombo dell'acqua che cadea nell'altro giro, simile a quel che l'arnie fanno rombo, quando tre ombre insieme si partiro, correndo d'una torma che passava sotto la pioggia dell'aspro martiro. Canto diciassettesimo. Ecco la fiera con la coda aguzza che passa i monti e rompe i muri e l'armi. Ecco colei che tutto il mondo appuzza. Canto diciottesimo. Luogo è in inferno detto malevolge, tutto di pietra di color ferrigno, come la cerchia che d'intorno rivolge. Canto diciannovesimo. O Simon Mago, o miseri seguaci che le cose di Dio, che di bontate devono essere spose, e voi rapaci per ore per argento avvolterate, or convien che per voi suoni la tromba, però una terza volta sta. Canto ventesimo. Di nuova pena mi conven far versi e dar matera al ventesimo canto della prima canzone che di sommersi. Canto ventunesimo. Così, di ponte in ponte, altro parlando che la mia commedia cantar non pura e nemmeno. E tenavamo al collo quando restammo per veder l'altra fessura. Canto ventiduesimo.
Io vidi già Cavalier muovere il campo e cominciare stormo e farlo mostra, e talvolta partì per loro scampo. Corridor vidi per la terra destra, ventisettesimo. Già era dritta in su la fiamma e queta, per non dir più, e già da noi se ne gia con la licenza del dolce poeta. Canto ventottesimo. Chi poria mai, pur con parole sciolte, dice del sangue e delle pieghe pieno, di ora vidi per narrar più volte. Canto ventinovesimo. A molta gente nelle diverse piaghe avean le luci mie sì inebriate, che dello stare a piangere erano vaghe. Canto trentesimo. Nel tempo che Iunone era crucciata per semelè contro il sangue tebano, come mostrò una o l'altra piaga. Canto trentunesimo. Una medesima lingua prima morse, sì che mi tinse l'una l'altra guancia, e poi la medicina mi riporse. Canto 32. Se avessi le rime aspre a chiocce, come si converrebbe al triste duco, sopra il quale canta tutto l'altro roccio, io premerei il mio concetto il succo più pieno mio. Canto 33. La bocca sollevò dal fiero pasto quel peccatore, perdendo la capelli del capo che gli aveva diretto. Canto 34. Exilla regis prodeunt inferni. Verso di noi, però, dinanzi mira, disse il maestro mio, se tu discerni.